Che magnifica campagna, Gwendalina, così simile alla nostra cara Inghilterra. Oh sì, è vero! Adolina, se cammina ancora finirà che mi verranno i piedi piatti. Gwendalina, noi siamo nate coi piedi piatti. Oh, dico, guarda laggiù. Così da pazzi, pensa un po', un gatto che imparo a votare. E lo sta facendo in modo del tutto errato. Certo, e dobbiamo correggiarlo. Signore, signore, oh, è una vera fortuna che siamo capitate noi. Sì, siamo qui per aiutarla. No, indietro ragazzi, faccio tutto da solo. Prima di tutto, deve acquistare fiducia in se stesso cercando di nuotare senza aiuto. Ma che notare? Sto cercando io a sua terra ferma. Non imparerà mai a nuotare come si deve con quel bramo di salice in bocca. No, davvero? Ta-ta, presto fatto. Ma quando ti innamorerai di me, la mia storia contro il tempo... Che stai!